Siamo noi, siamo solo noi, quelli che... Quelli che non vengono, comunque andranno, non si sembrerà No, non si sembrerà, no, non si sembrerà No, non si sembrerà, no, non si sembrerà Quelli che non vengono, che arriverà, si ricorderà di noi Con Merino sulla sinistra Merino, a fondo, attenzione Junco, al dietro, per ganci No, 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 no Corrossi, vengono, permette Tante rigidità, di unica, de la medicina Oh! Siamo noi, così sempre Grazie a tutti. Grazie a tutti.